Volete voi, Ermal e Fabrizio, essere i rappresentanti dell'Italia all'Eurovision Song Contest di Lisboa nel prossimo maggio? Voi volete che noi vi rappresentiamo? Sì E allora noi lo faremo con grande onore Un applauso Non mi avete fatto, non mi avete visto Mi padre ha detto Non ti preoccupi, non ti preoccupi, child Vedi che il cielo ha un plan per te Non ti preoccupi, non ti preoccupi, ora Non ti preoccupi, child Un racconto importante dell'esame di Mario E il bello se mi ha ascoltato di oggi E spero di questo massaggio Aspiriamo a questo massaggio Tante, tante, tante Ciao, come ti chiami? Io mi chiamo Gigi Ciao Gigi, cosa fai qui a Lisbona? Sono un fan di Fabrizio Wow, anche noi siamo qui per lui Che bello Che bello I remember how it all changed My father said Don't you worry, don't you worry, child See heaven's got a plan for you Italy We represent Italy Forever Forever mari Dai